Cane, dove mi rompono i foglioli? Mi rompono all'uscita No, no, fanno un po' di video Ma no, no Cos'è va? Questo qua? Stai già facendo? Mamma mia, è gigante! Scala, scala Ale, oh no, Ale Ragazzi, non è che? Ale, Villa, vale Allora, firmano che compra Sì, sì Poi lo mandiamo su YouTube, lo mandiamo Un braccialetto ci metto un'ora, poi danno 8 euro Il telista, pezzo di merda E' stato un po' di merda E' stato un po' di merda Il telista, il telivore, il bar Quello dopo il nostro Il prima Poi facciamo dopo, dai Che sennò poi E anche le No